Buonasera, bentrovati col notiziario di Prealpina.it che apriamo col Varese Pride. Si è concluso il corteo arcobaleno che ha attraversato il centro cittadino. Ci racconta tutto Adriana Morlacchi, le immagini sono di Stefano Benvenu dell'agenzia Blitz. Più di 1000 partecipanti al Pride di Varese, una festa nel cuore della città con bandiere, striscioni, manifesti, con frasi che inneggiano all'amore libero, alla condivisione di valori quali la pace, l'uguaglianza, i diritti per tutti. I partecipanti sono eterogenei per età, soprattutto giovanissimi, nella prima parte del corteo dove si balla e si salta. Tanti anche gli esponenti politici del PD, come Andrea Civati, l'assessore Di Maggio, Samuele Astuti. Non mancano alcune sigle politiche facenti capo all'area di sinistra o estrema sinistra. Ora spostiamoci a Cassanova Alcuvia, dove oggi a mezzogiorno l'autista di un bus è stato minacciato da un gruppo di ragazzini senza biglietto. 2 di loro erano stati fatti scendere dal bus perché privi appunto di biglietto e sono tornati poi con i rinforzi per vendicarsi. L'autista è stato difeso dai clienti di un bar che hanno assistito alla scena, sono intervenuti poi i carabinieri e le ambulanze del 118. Maggiori approfondimenti si possono leggere su prealpina.it. Tragedia all'alba a Castronno, dove un uomo è stato travolto e ucciso da un treno in transito. Il servizio di Marco Croci con le immagini dell'agenzia Blitz. Tragedia all'alba di oggi lungo i binari della ferrovia all'altezza di Castronno. Qui a circa 200 metri di distanza dalla stazione, intorno alle 5:30 un uomo è stato travolto e ucciso da un treno in transito. Subito dopo l'impatto il macchinista ha lanciato la richiesta di aiuto. Sul posto sono accorsi sanitari, vigili del fuoco, polizia ferroviaria e carabinieri, ma per il malcapitato non c'è stato nulla da fare. I medici hanno potuto soltanto constatarne il decesso. Sono ora in corso indagini sulla dinamica, per capire se si sia trattato di un incidente oppure di un gesto volontario. La circolazione ferroviaria è stata sospesa a lungo per consentire soccorsi e rilievi. Il ministro Giancarlo Giorgetti e il presidente della Regione Lombardia Attilio Fontana hanno inaugurato oggi il cantiere per la costruzione di una nuova rotonda a Mercallo lungo la statale 629. Ascoltiamo le parole del ministro nel servizio dell'agenzia Blitz. Mi ricordo che la prima manifestazione pubblica come deputato e come Lega l'abbiamo fatta esattamente su questa strada statale ex, diciamo così. E la riflessione mia è questa: è una strada importante, no? È una superstrada, come si può vedere, che è importante per i comuni che in qualche modo sfiatano sulla superstrada. Direttamente li abbiamo ricordati, no? Cioè, in particolare qua a Marcal, vuol dire è il nuovo comune di Malgesso, questa nuova metropoli che voi ridete, provate ad andare a Bregano voi. Oltre un punto su Google Maps è un po' un casino arrivarci. Comunque, ma è anche importante non soltanto per questi comuni. Opportunamente qui c'è Pellicini, questa dovrebbe essere la strada e sarà la strada che in qualche modo porta nel Luinese o comunque nel nord della provincia a scorrimento veloce. Questo è il motivo per cui è così importante. Non si tratta di fare delle rotatorie qualunque, qui secondo me il valore aggiunto è effettivamente superiore. Per questo delle opere, se volete, magari così banali diventano così importanti, perché danno senso e compiutezza a una superstrada che in natura è e dovrebbe garantire lo scorrimento veloce, che invece diventa esasperante e che è diventata esasperante per tanti anni per quanto riguarda i semafori. Ora a Legnano, dove è andata in scena la Notte Bianca, il servizio di Laura De Fendi.
La similitudine potrebbe sembrare azzardata in questo particolare momento, ma per una notte a Legnano si è vissuta l'aria della Riviera Romagnola, con musica e danza in ogni piazza della zona centrale del distretto urbano del commercio. Tanto spazio per la musica anni 80 e 90 e tanta voglia di ballare con i sound caraibici, i classici tormentoni reggaeton e i balli di gruppo. Ma a danzare sono stati anche i vassoi delle tante attività di ristorazione che hanno tenuto altissimi livelli di servizio, riuscendo a compiere rotazione dei tavoli a tempo di record. Si respirava aria di vacanza, di voglia di vita e sapere, come ha confermato la questura, che non è stato refertato alcun intervento né particolare né rilevante né alcuna segnalazione, rende il ricordo della notte bianca appena vissuta ancora più sereno. Soddisfazione anche da parte di Paolo Ferré, presidente dell'Associazione Territoriale Confcommercio di Legnano, che ha definito la serata un grande successo e oltre al DJ set e alla musica vintage, la grande novità è stata rappresentata dal musical portato in piazza San Magno. Lo spettacolo è stata una rassegna di splendidi medley che hanno fatto rivivere al pubblico le emozioni di storici e famosissimi musical, da Grease alla Febbre del sabato sera, per arrivare a Notre Dame de Paris e a The Phantom of the Opera. A Lavena Ponte Tresa è riattivato dopo 20 anni l'impianto di captazione che consente di utilizzare l'acqua del lago. Ne parla il sindaco Massimo Mastromarino. Ecco il servizio. Dopo oltre 20 anni riusciamo a rimettere in funzione la captazione a lago. Questa è una struttura che era stata costruita per pescare l'acqua dal lago, per risolvere problemi di approvvigionamento idrico del nostro comune, ma per la presenza di un'alga era stata fermata circa 20 anni fa. Per quest'opera erano stati spesi con le vecchie lire 1.600.000.000 di lire, una cifra enorme che purtroppo era rimasta senza l'utilizzo finale. Ora, dopo più di 20 anni, grazie a un lavoro stretto e continuo con Alfa, per prevenire anche quelle che potrebbero essere le difficoltà idriche negli anni futuri, stiamo rimettendo in moto la captazione. La captazione ci permetterà di pescare ad una profondità maggiore, in piena sicurezza, 15 litri di acqua al secondo. L'inflazione ha fatto salire i prezzi e a Varese il carovita pesa su ogni famiglia per 1.951 euro all'anno. Ascoltiamo il servizio della redazione. Il carovita a Varese pesa per 1.951 euro all'anno su ogni famiglia. I prezzi che salgono di prodotti e servizi a causa dell'inflazione ha infatti visto aumentare i costi a maggio del 7,4% rispetto allo stesso mese dello scorso anno. Questo nella città Giardino. A livello nazionale la media dell'inflazione tendenziale, calcolata cioè in base al confronto tra un anno e l'altro, è del 7,6%. Varese dunque si è trovata ad affrontare in un anno un'impennata dei costi che grava per quasi 2.000 euro sul bilancio di ciascun nucleo familiare. Nella classifica nazionale dei capoluoghi più chiari, Varese è al 9° posto, in testa Milano, dove l'aumento è stato in media di 2.145 euro a famiglia. Spostiamoci a Leggiuno, a Santa Caterina, dove sono stati annunciati i 3 finalisti del premio Chiara. Sentiamo Romano Oldrini, presidente degli Amici di Piero Chiara. Attore noto come Albinati, un neofita ma uomo di cinema come Monreale e un grande giornalista come Calabresi, quindi lo spettro è ampio. Non ho citato prima che questi 3 hanno vinto per corte incollatura su una cinquina, perché ci sono anche gli altri 2 che sono rimasti fuori per una corte incollatura. Una era la Lairi e l'altro era non ricordo, un attore molto bravo. In ogni modo, libri come non mai quest'anno, libri che hanno rappresentato il momento storico, psicologico della nazione.
Grande successo ieri sera a Varese per la corsa tra ville e giardini. 680 i runner che hanno partecipato. Il servizio di Marco Raimondi con le immagini di Agenzia Bliss. Di corsa per le vie del centro di Varese, serata dedicata al podismo quella di ieri nella città giardino. Un po' di fatica, tanti sorrisi, un gran successo di partecipanti, quasi 700 sommando le due gare, per un'iniziativa giunta alla 10ª edizione che allo sport ha affiancato la solidarietà. Il ricavato sarà devoluto all'Associazione Nazionale Carabinieri per supportare un progetto di sostegno di famiglie in difficoltà economica. I podisti avevano 2 percorsi a disposizione, uno di quasi 12 km per la gara vera e propria e uno di quasi 8 per i non competitivi, magari accompagnati dagli amici a 4 zampe. Partenza e arrivo ai giardini estensi, con passaggi nei bellissimi giardini delle ville rappresentative della città. Inevitabili durante la corsa i disagi al traffico, con il formarsi di code che poi sono andate sciogliendosi una volta terminata la gara. E chiudiamo col canottaggio, la seconda tappa della Coppa del Mondo sul lago di Varese, 7 gli atleti azzurri del Varesotto che vanno in finale. Il servizio di Luca Brogini con le immagini di Angelo Puricelli. Una seconda giornata memorabile per il canottaggio del Varesotto, in gara alla seconda tappa di Coppa del Mondo. 7 atleti del gruppo olimpico promossi nelle grandi finali di domani, con l'acuto, la medaglia d'oro vinta dal 4 di coppia pesi leggeri maschile per 3/4 composto da atleti del lago di Varese. Sul tetto con l'oro alla Coppa del Mondo salgono Luca e Giovanni Borgonovo della Canottieri Gavirate e Nicolò De Miliani della Canottieri Varese. Un successo che entra nella storia e che proietta Varese nella giornata di domani, che sarà nuovamente impegnata per la corsa alle medaglie. Questo è l'ultimo servizio, vi diamo appuntamento col notiziario di domani alle ore 19.